Una situazione poco felice a Palermo che dopo l'emergenza rifiuti potrebbe contare anche l'emergenza idrica. La Sicilia dopo una stagione tranquilla rischia di trovarsi di nuovo a secco per colpa dello sciupio incontrollato. La diga rosa marina dalla quale arriva tutta l'acqua potabile della città di Palermo e buona parte di quella usata per l'irrigazione in provincia ha sversato per mesi decine di milioni di metri cubi di acqua in mare. Nessuna riserva dunque e la soluzione indispensabile non può che essere un piano d'emergenza. Se ne discuterà domani durante un vertice in assessorato fra Regione, Amap, Atoidrico e Consorzio di Bonifica. La diga di Caccamo è un invaso pluriennale, viene cioè usata come deposito di riserva. I sedimenti presenti a inizio anno hanno costretto l'abbassamento del livello da 100 milioni di metri cubi a 60. Da allora l'acqua è iniziato a riversarsi in mare. L'estate scorsa l'invaso conteneva 94 milioni di metri cubi d'acqua. A febbraio 85 adesso solo una sessantina che, secondo le stime della Regione, potrebbero bastare fino a dicembre. Se non dovesse piovere, sarà necessario alimentare la città tingendo dalla diga poma, almeno per l'irrigazione, o eventualmente rimettere in sesto l'acquedotto oscillato, interrotto da anni per una frana, evitando così di disperdere ogni giorno circa 700 litri di acqua ricavata dalla sorgente omonima sulle madonie.